No, faccialo, mollalo, mollalo, maledetto, ho detto, ho detto, smuta, guarda me, corre, guarda, dove vai? Dall'Ettori Devo Sado, una nuova incredibile commedia. Tanti auguri, buon Natale! Un po' gentile, grazie. Perdonatemi tutti quanti, bambina mia bella, sorrino. E che cazzo? Ma che è oggi? E ho presentato Alessio, il mio fratello Picci. Vostro zio, non sa leggere. Scritto grosso stampatello, sì, ma qui è tutto lo scarabò. Sono già scritto qui. A me mi garba tanto quello che avete fatto al concerto Fortezza, mi è andato di Traverso 5 e 5, bellissima. E sarebbe lei la segretaria? Dove l'avete raccattata sul viale della stazione? E poi è appariscente, però parla inglese e francese. Hello, my name is Annalisa. How are you? I'm fine. Thank you. Non so come lasciatevi! Ragazzi, guardatevi bene, perché sono i valorosi pionieri di quella che possiamo definire una nuova e affascinata frontiera dell'occupazione. Ronne, che casino. A volte i destini più sciagurati si uniscono e insieme sprigionano un'energia invincibile, pronta ad abbattere ogni ostacolo. E come per magia, si lasciano alle spalle misere e solitudini. E finalmente si abbandonano alla gioia più sfrenata, alle danze, alle carezze, ai baci, agli abbracci, ai baci, agli abbracci. Questo è l'erario più bello della mia vita. Baci e abbracci. Quando la vita è cattiva è bello sentirsi più buoni. Baci e abbracci. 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 Grazie a tutti.